Ozono fuorilegge per 77 giorni consecutivi a Padova, il limite massimo dpm 10, i 50 giorni previsti dall'Unione Europea già sforati a marzo. Il problema è inquinamento, una vera emergenza per la città. Un'estate da dimenticare e già preoccupazione per l'inverno. A lanciare l'allarme sono i dati diffusi dalle Gambiente Padova, che mettono nero su bianco come l'ozono sia stato fuorilegge per 77 giorni, in quest'estate 2022 tre volte oltre il limite previsto di 25 giorni all'anno, 17 giorni in più dell'estate 2021. Nel frattempo a Padova, dove il limite massimo di 35 giorni l'anno di sforamento del pm 10 è stato già superato a marzo, sono in partenza i blocchi del traffico antismog. Dal 3 ottobre, anche con il semaforo verde, dovranno restare fermi i diesel Euro 4, provvedimenti che andranno aumentando a seconda del peggioramento della qualità dell'aria. Lunedì, in provincia, il tavolo tra i sindaci ha concordato il blocco totale per sei domeniche, blocco da cui hanno preso le distanze i primi cittadini di Cadoneghe e 90 Padovana.